via come sempre ai nostri campionati con la classica marcetta che introduce tutti i protagonisti di questa gara. Ci siamo, poi mi danno l'ok, DJ Enzo Imperio pronto, ci siamo, via alla marcetta. Eccoli qua, tutti schierati i protagonisti di questi campionati nazionali Libertas. Il vostro primo applauso. Benvenuti a tutti, benvenuti alla festa Taranni per gustarci insieme questi campionati Libertas. I protagonisti sono tutti qui davanti a voi. Adesso però vorrei chiamare qui vicino a noi coloro che organizzano tutto questo. Ci vediamo ormai con degli appuntamenti puntuali, almeno 2 o 3 volte all'anno, vengono organizzati sia i campionati provinciali sia quelli regionali e poi gli appuntamenti nazionali che man mano adesso vi andrò a ricordare, ma tutto sotto la loro organizzazione. Il presidente regionale di Libertas Guerrieri e la presidente provinciale Lella Giuva. Giuseppe Nera, instancabili organizzatori di queste kermesse. Buongiorno al presidente provinciale e buongiorno a Giuseppe Guerrieri. Ci siamo anche questa volta, domenica 22 aprile, per i campionati Libertas. Loro sono gli organizzatori. Adesso invece andiamo a presentare chi
chi giudicherà i vostri ragazzi, chi giudicherà i ragazzi delle scuole. Le sedie sono già pronte, loro si alterneranno 5 alla volta. Le vado subito a introdurre, cominciando da Maria Teresa Lombardi. Continuiamo con Maria Celeste Damaso. Anna De Felice. Monica Eronia. Luciana De Stefano. Maria Grazia Gramazio. Palmina Veneziano. E Luigia Morelli. Ecco, loro sono i giudici che si alterneranno su queste 5 sedie qui davanti a noi per dare voti ai vostri ragazzi. I voti verranno calcolati qui nel sistema schede, che devo ringraziare l'organizzatore Maurizio Guerrieri, anche lui instancabile, anche lui di famiglia. Adesso quando comincia a lavorare poi si mette fino all'ultimo voto, però è lui che coordinerà tutti i giudici e le operazioni di conteggio dei voti, e il direttore di gara che avete visto accompagnare i nostri ragazzi, voglio chiamare Luca Cassanelli. Ecco, il direttore di gara approfitta per salutare tutti i giudici, gli organizzatori, e viene qui al mio fianco. Ecco, ci siamo tutti, i nostri ragazzi, mi raccomando, non devono essere applausi soltanto perché sei di Foggia o sei di quel gruppo o sei di Valfredonia o sei di quella scuola. Gli applausi valgono per tutti perché sono il vero carburante per i vostri ragazzi. Grazie. E mi raccomando, l'ultima raccomandazione importante, un attimo, è importante che ci siamo tutti, al pubblico e a chi riprende, di non piazzarsi qui davanti a chi è venuto a prendere il posto questa mattina, ma soprattutto di non piazzarsi davanti alle telecamere, perché siamo ripresi dalle telecamere di insomniatv.it di Teletown. In questo momento c'è chi ci sta vedendo in televisione, quindi mi raccomando, è bello far vedere i vostri ragazzi e non la vostra schiena. La trasmissione chiaramente la potete rivedere quando volete su insomniatv.it, come vedete anche negli striscioni, insomniatv.it su internet e poi anche in replica su Teletown. Adesso noi facciamo riprendere la marcetta, caro direttore, perché i nostri giudici ritornano a posto, li ringraziamo e li salutiamo, e noi invece facciamo un applauso ai giudici che erano apprezzati. Noi invece ritorniamo là, caro giudice che rimane. Prima però voglio ricordare che è importante anche nel sostegno delle manifestazioni la presenza degli sponsor, quindi vorrei anche un saluto al nostro sponsor, la sala ricevimenti Villa Reale di Foggia. Un applauso e un ringraziamento per il sostegno che ci è stato dato per questi interventi. E allora, noi torniamo dietro, via la marcetta, in bocca al lupo a tutti!
Bene, eccoci. E allora noi già siamo pronti per iniziare, c'è già il primo gruppo che... Hanno presentato la loro esibizione di sincronizzato categoria 4-7 anni e adesso è il momento di dare il benvenuto alle ragazze della D&D Dance. Applauso. Eccole qua, accogliamole con un applauso ancora più lungo, man mano che entrano, sono numerosissime. Ancora le altre. La D&D Dance è una scuola che ha appunto i suoi allievi sia ad Arcadia che a Sant'Agata di Puglia. Eccole qua tutte le ragazze che sono giunte e sono pronti. Per informazioni di servizio la prossima a esibirsi è la Eurodance. Eurodance prossima ad esibirsi nel sincronizzato 4-7 anni. Ultime indicazioni prima dell'esibizione alle ragazze. I nostri giurati sono pronti sotto l'occhio attento e vigile del nostro direttore di gara. Ecco che si sistemano tutte. Veramente ancora un po' emozionate, ancora un po' frastornate dall'inizio della gara. Ci siamo. Esibizione della D&D Dance.
del sincronizzato 4-7 anni. Ragazze, ancora un grande applauso per loro. E intanto vi annuncio che siamo quasi alla conclusione della sincronizzato 4-7 anni, perché la scuola che sta per esibirsi è la penultima, non ci sono ultimi in questa categoria. Andiamo quindi a chiamare le ragazze della Eurodance, il direttore di gara, ok, per la Eurodance. Eccolo qua, incoraggiamole. Queste sono a YouTube, Incoraggiamole con un grande applauso. Adesso danno il numero. Leo, che ne pensi di questa giornata? Non sapevano se volevano entrare. Social dance. Manuela, che ne pensi di questa giornata? Prossimo gruppo ad esibirsi e conclude il sincronizzato 8-11 anni la Rocky Dance. Ecco che sono le ragazze della Manuela ed è il momento invece di dare il benvenuto a questi campionati regionali della categoria coreografico 8-11 alla Buenos Aires. Pubblicità. Ok, abbiamo finito, marcetta che entriamo, forza, attenzione, ci siamo. Se il DJ va con la marcetta, premiazione. Siamo alle premiazioni, attendiamo soltanto il posizionamento di tutte le ragazze e i ragazzi che si sono esibiti stamattina e poi verso di me, perché altrimenti poi vi ammassate troppo alla premiazione. Venite, sempre in fila, non come le pecorelle, bravo, sì, fila, rispettate le file. Mangiare il cop, diciamo. Ok. Adesso facciamo fare dietro front. Ok, vengo di là. Scusate perché sennò poi ci siamo ammassati. Intanto vi stanno consegnando le coppe di partecipazione, vengono consegnate a tutti i partecipanti. Giratevi da questa parte, ma non tornate avanti, no! Giratevi ma rimanete così, perché altrimenti vi ammassate nelle premiazioni. Tanto le coppe arrivano da voi, non vi preoccupate. Prima possiamo cominciare a premiare? Sì, intanto che le insegnanti dobbiamo dare prima le coppe.
posizioni, cominceremo con la danza moderna, poi il coreografico, quindi il pop e la show dance. Io vorrei qui al mio fianco il presidente regionale Guerrieri e il presidente provinciale della Giuva per procedere alle premiazioni. Ecco, signor Guerrieri e signora Giuva, bene, possiamo partire. Dove si mette il fotografo? Da che parte sta? Così? No, così stiamo, ci mettiamo di là, visto che ci sono anche le fotografie. Fotografo no, tanto non sta riprendendo adesso, non c'è problema. Fotografi di là, premiazioni di qua. Ok? Quinto classificato le stelle danzanti. Allora sì, stiamo premiando, scusate, dall'ultimo, così diamo più suspense. Va bene, facciamo dall'ultimo al primo, va bene, così sale un po'. Era tutto da accordarsi. Ok? Possiamo andare con il quarto. 35 voti per la Rocky Dance. Quarto. Io sono terzo, io sono terzo. Io ho dato le stelle danzanti, prima ho dato la tardi danza 2 volte, ecco ok, questa. Ecco, facciamo la foto per le stelle danzanti. Quando sono? Quando sono? Fate il tifo. Rocky Dance, sì, l'avevo annunciato. La foto con le ragazze. Sì, adesso troviamo qualcuno che secondo posto pari merito ex equo, secondo posto ex equo per D&D Dance. Voi siete di incidenza, la facciamo per il loro, Eurodance, per qua. Sì, è un pari merito. Giusto. Quindi primi a fare la foto la Eurodance. Poi a fare le foto qui. Mi raccomando, quindi poi tornate al vostro posto, se no qua non entriamo più. Bene, segreteria, visto che fa le foto, la lascia Danilo a fare le foto, così viene a fare le foto con noi. Ecco qua, così a fare le foto con ogni gruppo, il presidente regionale Guerrieri e la presidente Giulia. Avanti là. La D&D Dance, seconda classificata. Bimbe, però attenzione, scusate, ogni gruppo deve tornare al suo posto. Il gruppo deve tornare al suo posto. Sì, mamma fa la foto, ma poi arriva Max. Foto con gli insegnanti e con le staff di Vertas.
Bene, passiamo alla 8-11 anni sincronizzato, ben 9 partecipanti nel giro di, pensate, solo 9 voti, quindi combattutissima, ci sono anche 2 ex equo. Nono posto erano 2 della social dance, nono posto per il primo gruppo della social dance con 32 voti. Social dance i primi che hanno parlato. Ecco che ricevono la loro coppa e ragazzi a fare la foto e ricevono la coppa. Tutte quante ci sono. E adesso l'ottavo social dance secondo gruppo, quindi adesso c'è l'altro gruppo della social dance con 34 voti, secondo non è classificato, ottava classificato, scusate. Primo quarto ex equo Buenos Aires. Secondo quarto ex equo, secondo gruppo della social dance, quarto classificato. Terzo classificato D&D Dance. Ecco che arrivano le ragazze. Adesso cambiamo categoria perché prima non c'è. Primo posto per Luna Nueva, 43 voti, coreografico 8-11 anni.